Ciao ragazzi, buongiorno, sono io, il favoloso Anthony Conga che tiene due canali youtube, che sa fare molte cose, e rispetto a voi Giuseppe D'Andrea ed Eugenio De Carlo Allora, cerchiamo di fare il video di ballone, Domenico Candelma e Davide Imbroglia, Giuseppe D'Angelo, Gianluigi Cappello e tutti, Francesco Grande, Luigi Imbroglia, tutti i nostri amici, iniziamo il video di ballone Ragazzi, io mi spoglio perché fa caldo, fa caldo, fa un caldo mortale La maglia, ormai, non mi serve più, manco questa Fa un caldo che si muore Per questo, fa caldo E non ce la faccia stalla in via Perciò, iniziamo Balleggio Manneggia, manneggia Sto pallone del cazzo Facciamo Il nostro fantastico Video di pallone Via Palleggio Tu, tra cagnola Testa Mamma, chi è? Dove nevo Candelmo? Metami l'imbroglia Vieni qua Questa è la faccola come un cinghiale Come un porco Beduino Balleggio Ragagnola C'è cosa da l'ora? Hai visto? Il pallone Questa è andata in alto che sfonda gli aeroplani che stanno in cielo Si arriva Sfonda gli aeroplani che stanno in cielo Si arriva Sulla luna Si fa il giro Poi Si brucia sul sole il pallone Una fiamma Una fiamma cadente Tocca le stelle Buca Giove Buca Venere Buca Marte Buca Nettuno Buca Saturno Buca tutti i pianeti E buca la galassia terrestre Palleggio Palleggio Stragagnola A 180 luna Manneggia la miseria Manneggia Oggi Tu pallone Stagagnola Ha bevuto Campari soda Un crotino Fai impassire il mondo Vuoi un crotino? Stagagnola Tu vuoi Tu guardi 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 Se no oggi Sono ammazzata Con la mazza Palleggio Caglia una mazzata E se vuole andare in cazzo Caglia una spragagnola Oggi Bene Il pallone sta così così Si è bevuto Il pallone ha la febbre Lo sapete che il pallone ha la febbre? Mettiamolo a letto, sennò a finire che poi muore. Facciamo i video di pallone. Via! Pazzo e panella, fanno i figli belli. Pazzo e sbadella, fanno i figli brutti. Adalà! Ragazzi, purtroppo la testa di cazzo di pallone si è sognato qui è femmina nuro. Chissà chi è femmina nuro. Che sta al mare a fare sesso con la donna. Palleggio. Ragazzi! Maneggia il capo tuo. Oggi stai fuori, ragazzi. Si può spumare insieme al vino, insieme al whisky. Insieme! Calabrone è vero! Calabrone è vero? Calabrone è vero? Calabrone è vero? Calabrone! Calabrone! Te mosche, te vespe, hanno rotto il cazzo. Sanno sempre attorno a me. Chissà fuokie. maneggia chi è morto maneggia chi se ne è accorto maneggia chi è morto maneggia ne manca accorto e io te lo sarò spusciato maneggia la miseria sono solo molto accorto che io te lo sono spusciato facciamo il vito di pallone palleggio tra cagnola 180 all'ora a 12 aiuta lo sapevo mi ha piaciuto i palloni eh andate pochi va pure in quelli all'ora ragazzi il video purtroppo sta a 154 si può fare andiamo a prendere il pallone a 12 aiuta e ora fai lì ora fai lì a meggiore a meggiore a meggiore a me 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 Grazie a tutti. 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 Ma sto stronzo del pallone. T'è una faccia di cazzo. Facciamo finire il video. Pensa, nove minuti. Ragazzi, per oggi credo che bastino di fare il video di pallone. E' un'altra faccia di cazzo. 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 quella porca maiala porca di lolettina. Già è scappata dove sei vita. Me l'immagino. stupida. Bella, non ti credo di fare la stupida, eh? dove vuoi scappare. Dove vuoi scappare? Dove vuoi scappare? Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua, Lola. Fa la prova. Lo sai? Te ne potresti vendire se scappi. Non ti conviene scappare. Sta zoccola. Di merda. Guardami in faccia, lolettina. Bellissima! Non ti fai vedere mai davanti alla telecamera, eh? Mo ti riprendo io. Lolettina. Fai la merda. Stai tutta sporca. Tutta piena dell'utama questa scuza. Lolettina! Buonanotte. Pus. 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 Camina. Sparisci. Sparisci, lolettina. E non ti farò vedere più. Se no... Te amazzo. Che c'è, lolettina? Non vuoi scappare, eh? Stai il cancello chiuso, eh? Che c'è? Stai il cancello chiuso. Non puoi scappare. Puoi sempre scappare dove sei vita. Ma ora non puoi scappare più, eh? Scappa, scappa. Scappa, scappa. Scappa, scappa la giavità per il fizzio. Vieni qua. Fermati. Sì. Tanto non puoi fermare. Oggi... Sei proprio... Una minchia. Fala brava. Non so ancora fare niente. Porcella di merda. Tanto oggi... Stati calma. Porcia di merda. Guardate come scappa la cagna. Passi là. Eccola. Eccola. Brava. Continuerai a scappare per il resto della tua vita. E tutti ti odieranno. Non ti verrà nessuno più bene. Ti fai in culo poi lolettina. Ecco i teli colorati. Ti fai in culo. Poi non so cazzi miei... Sì. Grazie a tutti